Rimontiamo la testa? Oila! Oila! Potenzi in terra! Che capitasse uno schizzo di fortuna? Guarda i suoi colori! Spagnolo! Presto, presto! I documenti per mille pesti! Il mio oro! Il mio oro! Miserabile, Ferb! L'oro sarà la tua rovina, capitano! Ci costerà le nostre teste! È sempre più facile campare senza testa che senza loro! Cervellazzo! Io combatto per odio contro gli spagnoli! Lotto per la gloria, non per l'odio! Un uomo combatte per l'ideale che gli rende di più! Abbiamo! Quattro! Quattro!